perseguire, fare la tua, già fai queste cose. Spiega cosa sono gli NOx. NOx. Hanno chiesto qua gli NOx, che roba sono? Con la giornata non c'entra niente. Perseguire, questo che cos'è? Sì, perseguire è il candidato alla bocciatura. Quindi o ti danno a svegliare a perseguire, e nel quale va l'esame così. Questo che cos'è? Spiega bene. A che serve, dove si trova, in quali impianti, come funziona. Tu entri in centrale, no? Vedi questo? Sì. Non sai che qua è inutile che c'entri, perché sei pure pericoloso a quel punto. Poi dovete sapere esattamente tutti gli strumenti uno per uno, sì, ripetiamo, a che servono. Gli altri strumenti? È un bitermosto in immersione che si immerge diciamo, nel tubo di mandata. Sulla caldaia, o anche sulla tubazione di mandata. Ed è un termostato di sicurezza. È un termostato di sicurezza. È un bitermosto, quindi sono due. Sì. Sono uniti assieme nello stesso strumento, ma possono essere anche separati, tipo questi qua. È la stessa cosa, o quello o due. Sì. Allora, questa a che serve? Sì. Questo quando supera la temperatura di 90-93 gradi entra in funzione e si Sì, non ci siamo proprio. Fai attenzione perché sono rimaste due lezioni, poi ripetiamo. Che cos'è il rendimento termico di una caldaia? Il rendimento termico di una caldaia è in base al rendimento termico ne va della buona combustione. Se abbiamo una buona combustione della caldaia non è così. Indirettamente ci può avere a che fare, ma non è questo il parametro. Allora, dietro X, chi ce ne dice? Don D, cosa sono gli NOx? Sono incombusti? No, non sono incombusti. Sono utili o sono dannosi? i combusti sono Questo che cos'è questo qua? Guardalo bene, non sbagliamo. software manuale. Andiamo manuale. In quali impianti si trova? Quando interviene? Questo interviene, questo sta una relazione diciamo di 90 gradi. No, assolutamente no. Questo non funziona con la temperatura, funziona con la allora devi dire a 90 gradi. Devi dire che devi dire sta a 5 cose. Cioè mi sta a 7 bar. Bravo. 7 bar sì, vogliamo che sia a 7 bar. Che succede? Niente, se supera il coso c'è sta il coso diciamo che si stacca perché porta la... Se l'impianto supera la pressione di taratura del pressostato a diarmo manuale, questo che fa? Quello c'è un relè dentro che... Ma non c'è un relè? Sì. Ma non dico di cosa, cos'è un relè? Il relè è quello delle luci. Sì, no, quello è l'interruttore. Sì, vabbè, c'è un relè, il relè su quelli che fanno attaccare staccato. Qui non c'è stanno relè. Vabbè. Che fa la pressione? Fa scattare quello lì. E quindi? E chiude, fa chiudere l'entrata del... insomma fa spengere il bruciatore. Toglie corrente al bruciatore. È alimentato dalla corrente. Bravo, che è alimentata la corrente. Quindi togliendo corrente al bruciatore
immediatamente chiude l'elettrovalvola, si ferma il motore elettrico ed abbiamo bloccato la combustione. Domani mattina iniziamo a farlo. Vabbè, vediamo gli NOx. Allora, gli NOx sono gli ossidi di azoto. Praticamente durante la combustione abbiamo detto che nel combustibile ci sta il carbonio, l'idrogeno e l'azoto che reagiscono con l'aria composta da ossigeno e azoto. L'azoto è il gas necessario alla combustione. La combustione è una reazione di ossidazione, ossia tutti gli elementi del combustibile reagiscono con l'ossigeno, no? Qui abbiamo visto, noi dobbiamo ottenere la buona combustione e dobbiamo evitare la cattiva combustione. Quindi il carbonio nella buona combustione reagisce con l'ossigeno e forma CO2, anidride carbonica, oppure se preferite biossido di carbonio. Si può chiamare anche con la D, biossido di carbonio, anidride carbonica, biossido di carbonio. L'idrogeno, anche lui reagisce con l'ossigeno e forma H2O, acqua. Naturalmente alla temperatura di combustione quell'acqua è sotto forma di vapore, però che sia vapore, che sia acqua o che sia ghiaccio, la formula chimica è sempre H2O, no? Cambiano gli stati fisici, però è sempre acqua. Lo zolfo brucia con l'ossigeno e forma l'anidride solforosa. No, solforiche SO3. Vabbè, ma non è una cosa così grave. Solforiche SO3, anche gli acidi, acido solforoso, acido solfidrico, acido solforico, sono tutti diversi, sono tutte della stessa famiglia, diciamo, derivante dallo zolfo, però sono acidi diversi, dipende dalle valenze, dai legami, però poi non è che vi dovete approfondire troppo, diciamo, in questa parte chimica. Allora, nei fumi noi troviamo queste sostanze qua: carbonio ci dà la CO2, l'idrogeno il vapore acqua, lo zolfo la SO2. Poi troviamo nei fumi una grossa quantità di azoto, anzi l'elemento percentualmente più presente è proprio l'azoto. Perché? Perché nell'aria ce ne sta il 78% e quindi quantitativamente è la sostanza più presente. Di anidride carbonica quante ne troviamo? 25%. Anidride carbonica. Tocca inventare l'analizzatore apposta. 25% è l'idrogeno nel metano. L'anidride carbonica, se bruciamo gasolio ne troviamo massimo 13%. E bruciando metano? Intorno all'11%. E perché col metano di meno? Perché c'ha meno potere. No, perché nel metano chimicamente C'è meno. c'è meno carbonio. C'è meno carbonio. Meno carbonio, come meno azoto. No, meno carbonio. L'anidride carbonica è figlia del carbonio e dell'ossigeno. Più carbonio c'è e più anidride carbonica si forma. Ci siamo. Il metano, che di carbonio ne contiene il 75%, ci dà l'11% di CO2. Il gasolio, che ne contiene l'85%, ci darà un 13%. 13%. Qui siamo a valori molto più elevati. Poi troviamo anche dell'ossigeno nella buona combustione. Perché troviamo dell'ossigeno? Perché l'eccesso d'aria deve dare più ossigeno per garantire che tutto il carbonio sia bruciato come l'aria, perché rispetto all'area stechiometrica, quella necessaria proprio in via teorica per tutti i legami, dobbiamo dare un giusto eccesso d'aria. Questa frase è un po' ambigua, perché questo giusto eccesso d'aria dipende dal tipo di combustibile, dal tipo di bruciatore, dalle modalità di polverizzazione, più o meno sofisticate. Quindi
è un eccesso che varia, però ci deve essere il giusto eccesso, non di meno e non di più. Se ne diamo di meno, che succede? Bravo, andiamo in cattiva combustione e nei fumi troviamo no, se andiamo in cattiva combustione nei fumi che troviamo? Che è tipico della cattiva combustione, il monossido di carbonio, ma non si carbonio. Allora, poi l'aria invece giusta e c'è, non troppa, perché se l'aria è troppa, che scompenso abbiamo? E perché cala il rendimento se l'aria è troppa? Tanto l'aria non costa niente, no? Abbiamo un po' in più, che c'è? Spingiamo di più, abbiamo più spinta ai fumi. Non è detto, i fumi può diminuire il tiraggio, anzi probabilmente il tiraggio diminuisce. Che troppa aria raffredda. Perché troppa aria raffredda i fumi, ne abbassa la temperatura, li diluisce e ne abbassa la temperatura. Quindi i fumi escono a temperatura più bassa. E contrariamente a quello che può sembrare, perché se i fumi escono a temperatura più alta abbiamo un aumento delle perdite di calore sensibile, ma se i fumi escono a temperatura più bassa di solito significa che abbiamo recuperato calore. Invece in questo caso i fumi escono a temperatura più bassa ma le perdite di calore sono aumentate. Perché? No, c'è niente l'ossigeno, l'ossigeno che c'è nei fumi, no. Perché così non so per il calore del focolare. No. Allora, vi faccio un esempio. Io ho una tubazione in cui passano 10 litri di acqua al minuto. Ci siamo? Questa tubazione sotto ha una certa, c'è accesa una fiamma, no? La fiamma del gas, no? Che la scalda, che ne so, la scalda a una temperatura di 50 gradi. Ci siamo? Se a parità di combustione, perché una caldaia ha un bruciatore che ha una portata fissa, lasciamo stare il bruciatore modulante che non sarebbe un esempio da fare adesso. Se io aumento la portata di acqua da 10 litri al minuto a 20 litri al minuto, la temperatura dell'acqua che fa? Scende a 25 gradi. Allora se io do troppa aria oltre il giusto eccesso, quest'aria in più non migliora la combustione, perché la combustione ottimale è con il giusto eccesso d'aria. Quest'aria in più che fa? Si riscalda alla temperatura dei fumi, che ne so, a 150 gradi, e se ne va attraverso il camino sotto forma di aria calda. Quindi la temperatura dei fumi si è abbassata, ma la perdita di calore è aumentata. Perché? Perché io ho riscaldato un volume di fumi maggiore, cioè la temperatura è più bassa, ma la perdita di calore è maggiore, perché è aumentata la quantità di fumi che vengono espulsi. Non so se questa cosa è chiara. Vi devo fare un altro esempio. A me non è chiaro. Cioè, io ho 10 litri di acqua, 10 litri di acqua. Scusi, il rendimento si abbassa perché nell'aria c'è ossigeno che... No, non c'entra niente. Non c'entra. Se io do troppa aria, se io do un 10% di eccesso d'aria, no? Ho la buona combustione, il 10% è il giusto eccesso d'aria. Poi ne sto bruciando metano, che ne so. Giusto eccesso d'aria è uguale 10%. E i fumi escono, che ne so, a 140 gradi. Quindi con questi parametri. La combustione è perfetta. Io vado vicino al bruciatore e apro l'aria. Invece il 10% gliene do il 20%. La temperatura di fumo che fa? Aumento o diminuisce? Diminuisce. Scende, poniamo a 120 gradi. Ma ho perso più calore qua o ho perso più calore qua? Ma nei fumi o nel Nei focolare? fumi. I fumi è quello che esce dal focolare. Che vuol dire ho perso più calore?
a 140 gradi? No, a 120. Il contenuto termico, io ho 10 litri di acqua, 10 litri a 50 gradi, poi ho 20 litri 25. a 30 gradi. Dove c'è più calore? In questo o in questo? In 20 litri a 30 gradi. Qui 10 litri a 50, ho 500 kcal, no? Una kilocaloria è la quantità di calore necessaria per elevare di 1 grado la temperatura di 1 litro di 1 chilo d'acqua. 10 litri d'acqua a 50 gradi hanno un contenuto termico di 500 kcal. 20 litri a 30 gradi contengono 600 kcal. Quindi voi non dovete guardare solo la temperatura, dovete guardare la quantità di fluido. Allora qua a questo camino la temperatura si è abbassata, ma il volume dei fumi, la quantità di fumi che escono da questo camino è aumentata, e allora è aumentata la perdita di calore. Perché se la temperatura si abbassa a parità di quantità di fumo smaltito, e allora il calore è diminuito. Ma se la temperatura si abbassa ma contemporaneamente è aumentato il volume dei fumi, le perdite sono aumentate. Sembra un controsenso, no? Ma il discorso è anche questo.